Grazie Ragazzi, un attimo di silenzio che deve dare la benedizione E poi dopo ci parte Vogliamo ricordare con questa benedizione Fausto Che ci ha lasciato l'anno scorso Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, amico Signore, ti ringraziamo per il dono della vita Fa che la rispettiamo sempre in noi e negli altri Evitando avventure prive di senso e di responsabilità Fa che chiunque possa leggere sul nostro volto la gioia e l'amore che vengono da te Grazie per la passione per la motocicletta Fa che lo stesso impegno ed entusiasmo non manchino anche per tutto ciò che è bello, vero, giusto e santo Signore, fa che la nostra vita non resti senza significato Ma sia sempre orientata verso di te Fa che nei nostri incontri costruiamo l'amicizia Fa che siamo reali e altruisti Fa che testimoniamo tutti i valori che rendono piacevole la convivenza umana Ci affidiamo a te, Signore, e ti preghiamo di proteggerci nei pericoli Padre nostro, che sei nei Cieli, sia santificato il tuo nome E che il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane e quotidiano E rimettiamo i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori E non ci dura in tentazione ma in libera città Il Signore sia con voi E con il tuo Spirito Che rileva esso, che rileva esso, che rileva esso Benedica a tutti voi le vostre moto di Onnipotente Padre e Figlio e Spirito Santo Amen Buona giornata Grazie Grazie